Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, uno, due, tre, tre, quattro, quattro! Teletubbies! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Tipsy, Tipsy, La la, La la, Oh, Teletubbies, Teletubbies, Tano, Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Tante coccole! Oh-oh! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! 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 Sì, sì! Ginkie Winkie! Tipsy! Lala! Tipsy! Guarda! Ciao ciao! Ciao ciao! Adesso andiamo sulla giostra. Farà giro giro tondo. C'è una motocicletta. Una grande barca. Un'autobus a due piani. Una bicicletta. E una macchina da corsa. Babbini, siete pronti? Partiti! Fa giro giro tondo. Facciamo giro tondo. Stiamo andando velocissimi. Mi piace fare giro tondo. Facciamo ciao alla mamma e al papà. Ciao mamma! Ciao! Il giro è finito. Scendiamo tutti. Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Adesso andiamo sulla giostra. Farà giro giro tondo. Giro giro tondo. Giro giro tondo. Giocate con i Tidli Tappi. Sì, evviva! Giochiamo con i Tidli Tappi. I Tidli Tappi venivano a giocare. Dada, Ambi Pambi, Ba e Pig. Ba, ba, ba. Tidli Tappi! Tipsi! Viola! Vingy Wingy! Verde! Toccava a Dipsi giocare con i Tidli Tappi. Sì! Dipsi gioca con i Tidli Tappi. Oh, ma Dipsi gioca con i Tidli Tappi! Ciao ciao, Tidli Tappi! Dada, Ambi Pambi, Ba e Ping volevano giocare con Dipsi. Ciao Dada! Ciao ciao! Bambi, Bambi, Bambi! Bing! Ciao Bing! Bambi, Bambi, Bambi! Oh, Dipsi gioca a Gira Gira Tondo. Gira Gira Tondo. Provate! E viva! E viva! Pipsi gioca giro giro tonto! E viva! Dipsi ha reso i Tiddly Tabbies molto felici, ma adesso è ora di andare! Ora di andare! Ciao ciao, Tiddly Tabbies! Ciao ciao! Dada, Ambipambi, Ba, Ting... Rigiochiamo presto! I Teletubbies amano giocare con i Tiddly Tabbies! Ah, sì, è bello giocare con i Tiddly Tabbies! E i Teletubbies amano il giro giro tondo! Ancora giro giro tondo! Ancora giro giro tondo! Sì, sì, sì! È l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies! È l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies! È l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies! Tiddly Tabbies! Sì, sì! Era l'ora della nanna per i Tiddly Tabbies! Nanna Tiddly Tabbies! Buonanotte, Dada! Dada! Buonanotte, Ambipambi! Ambipambi! Buonanotte, Ba! Ba, ba, ba! Buonanotte, Ping! Ping! I Tiddly Tabbies andavano a dormire! Buonanotte! Buonanotte, Tiddly Tabbies! I Tiddly Tabbies erano andati a dormire! I Tiddly Tabbies dormono! I Teletubbies vogliono bene ai Tiddly Tabbies! Tiddly Tabbies vogliono bene ai Tiddly Tabbies! E i Tiddly Tabbies si vogliono molto bene! Tanti coccoli! Tanti coccoli! È l'ora del Tabbie ciao ciao! È l'ora del Tabbie ciao ciao! No! Ciao ciao, Tinky Winky Ciao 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 ciao, Dipsy Ciao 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 ciao, Lala Ciao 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 ciao, Po Ciao ciao Sette tè! Sette tè! Sette tè! No! No! Ciao ciao, Teletubbies Ciao ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao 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 Sulle alte colline, non molto lontano Giocano i Teletubbies tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro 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 Teletubbies È l'ora del Teletubbies È l'ora del Teletubbies È l'ora del Teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy La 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 Po Po Teletubbies Teletubbies Tano Ciao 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 Tante coccole Tante coccole Oh oh Dove sono andati i Teletubbies? Dove sono andati i Teletubbies? Teletubbies Quattro La delaa T Barack Tenta ride Tnet Pat физico I'era del Teletubbies Che T absorbed Femmini Tento T'entritt Oh! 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 Ah! Ah! Ha-ha! Ha! Vicky, wicky! Pipsi! Lala! Guarda! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Siamo nel bosco senza scarpe nei calzini! Vieni, Penelope! Non correte, camminate lentamente! Come vi sembra? Sembra molto fredda! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero! Tieniti! Opla! Penelope! Fai attenzione! Come si scende? Devi... Devi fare un salto e scendi! Accidenti! Che salto! Daniel ha lasciato le sue impronte! Devo seguire il sentiero! Ci sono dei sassi! Lo sto facendo tutto da sola! Sto arrivando! Ora cammino nella pozzanghera! L'acqua è fredda! Saltate anche voi con me nella pozzanghera? Anche io! Guarda, mamma! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi, Penelope! Sono pieni di fango! Ehi, guarda! Ho trovato dove possiamo arrabbicarci! Guarda! C'è un rubinetto! Guarda! Finito! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero! Salto nella pozzanghera! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi, Penelope! C'è un rubinetto! Guarda! Ciao! Ciao! La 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 la! La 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 la! La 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 la! La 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 la! Ciao, ciao! Oh! Oh oh! Che cos'è? Un giorno, a Teletabilandia, l'ala aveva i piedi pieni di fango! Oh! Acci d'erbolina! Poi è apparso qualcosa da molto lontano! Che cos'è? Che cos'è? Era un tappeto! Oh! Un tappeto! Un bel tappeto! Che bel tappeto! La la voleva camminare sul tappeto! Oh! La la cammina sul tappeto! La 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 la! La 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 la! Lala sul tappeto! Oh! Guardate! Lala ha lasciato le sue impronte sul tappeto! Oh oh! Il tappeto ora è pieno di fango! Tappeto con fango! Oh oh! Lala sapeva cosa fare e cantava una canzone speciale! Oh! La la canzone speciale! Ah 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 ah! La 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 la! Tappeto! La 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 la! Tappeto! La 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 la! Tappeto! Ora il tappeto era pulito! Tutto pulito! Che tappeto pulito! Tappeto pulito! E poi il tappeto era scomparso! Oh! Non c'è più! Ciao ciao tappeto! Poi la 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 sentiva uno squillo! Oh! Era il tabby telefono! Oh! Tabby telefono! Tabby telefono! Oh! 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 Tappi telefono! Tappi telefono! Tappi telefono! Oh! Tappi telefono! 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 Sveglia! Tappi telefono! Tappi telefono! Tappi telefono! Drin drin! Tappi telefono! Tappi telefono! Tappi telefono! Grazie, Dub Dub! Tappi telefono! Ciao, Winky Winky! Ciao, Dipsy! Ciao, Po! Ciao, Lala! Tappi telefono! A chi toccava rispondere al Tappi telefono? Adesso era il turno di Lala! Evviva! Lala risponde al Tappi telefono! Ciao, Lala! Ciao, Tappi telefono! Lala! È l'ora del tuo ballo del Tappi telefono! Oh! Oh! Sì! Ciao, ciao, teletubbies! Ciao, cammini deletto! Ciao, ciao! Ai teletubbies piace il ballo del tabby telefono. Ballo del tabby telefono! E i teletubbies si vogliono molto bene. Tanti coccole! Tanti coccole! Tanti coccole! È l'ora del tabby ciao ciao! È l'ora del tabby ciao ciao! No! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao ciao, teletubbies! Ciao ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino. Ciao ciao, teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, uno, due, due, tre, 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 quattro. Quattro! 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 Ciao ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky winky, tinky winky, dipsy, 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 lala, lala, po, teletubbies, teletubbies, tano, ciao! Ciao ciao! Tante coccole! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Tante coccole! Ciao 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 Oh Tinky Winky Dipsy Haplala Ciao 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 Stiamo organizzando uno spettacolo per le nostre mamme Canteremo Sveglia coniglietti Guarda i coniglietti come dormon soddisfatti Se li risvegliamo salteranno come matti Fermi stan Shhh Dai proviam Shhh Sveglia su Sveglia su Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Hop e stop Sveglia coniglietti Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Sveglia coniglietti Hop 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 Sveglia coniglietti Sc breeze Un giorno a teletabilandia Po andava sul suo monopattino Chiaro coniglietti Fiditi? Mammo patto Po Poi Po smetteva di andare sul monopattino Perché Po era stanco Po stanco Così Po faceva un pisolino Pisolino Po pisolino Tutti a nanna, tutti a nanna, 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 nanna E' ora di alzarsi Dopo il pisolino Po si sentiva meglio Oh, meglio Oh, mamma patto Evviva Poi Po... Poi Po... Poi Po... Poi Po... Sentiva squillare Era il tabbitelefono Tabbitelefono! Tabbitelefono! Po scendeva con il dap-dap A chi toccava rispondere al tabbitelefono? Toccava a Po rispondere al tabbitelefono Poi rispondi! Rispondi! No, rispondi! Ciao Po! Ciao! Oh, è l'ora del ballo del tabbitelefono! Ballo del tabbitelefono! Ballo del tabbitelefono! Brin, brin, brin! Oh, ciao! Brin, brin! Brin, brin! Brin, brin! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, Tabbitelefono! Oh, è andato via! I Teletubbies adorano il ballo del Tabbitelefono. Oh, adorano il ballo del Tabbitelefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tabbite! Ciao, ciao! È l'ora del Tabbite! Ciao, ciao! No! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Poo! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! E' l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Basta! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i Teletubbies tenendosi per mano Uno, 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 due, due, tre, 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 quattro! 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 Teletubbies! E' l'ora del Teletubbies! E' l'ora del Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Tinky Winky! Tipsy! Tipsy! La, la! La, la! Po! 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 Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccoli! Dove sono andati i Teletubbies? Tante coccoli! Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbies, Dipsy si trovava su una collina Oh, Dipsy sulla collina In cielo era apparsa una nuvola Oh, guarda, c'è una nuvola! Lala è davanti alla loro casa Lala è davanti casa In cielo era apparsa una nuvola Guarda, c'è una nuvola in cielo Po si trovava vicino a un albero Oh, vicino albero In cielo era apparsa una nuvola Nuvola! Tinky Winky si trovava vicino a un fiore Tinky Winky sta vicino al fiore In cielo era apparsa una nuvola Oh, c'è una nuvola! C'è una nuvola! C'è una nuvola in cielo! I Teletubbies correvano via Prima che la pioggia della nuvola scendesse Guardiamo, c'è un'aria! I Teletubbies mangiavano un Tabby Toast Eh! Oh! Oh! Si! Si! Capitace! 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 Oh! Ah! Capitace! Capitace! Grazie, Nono! Grazie! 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 Grazie, Nono! Grazie, Nono! Ciao, ciao! Capitace! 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 Grazie! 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 Oh-oh! Ah-oh! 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 Dinky-winky! Ah-oh! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Mamma! Ci mettiamo gli stivali da pioggia così non ci bagniamo! Eccola, è lì! La pozzanghera! Ah-oh! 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 Un'altra saltiamo! Ah-oh! Ah-oh! Saltare nelle pozzanghere è molto divertente! Ah-oh! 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 Cambiamo! Ah-oh! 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 Guarda, ce n'è un'altra! Ah-oh! I miei stivali sono tutti bagnati! Ah-oh-oh! Ah-oh! Due, tre C'è tanto fango Quando saltiamo ci bagniamo tutte Wow, altre bozzanghere Ciao Ancora, ancora Ancora, ancora Ancora Ciao Ciao Soltiamo nelle bozzanghere I miei stivali sono tutti bagnati Ciao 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 Viva! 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 Ai teletubbies piace ballare nelle pozzanghere Viva! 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 Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! E i teletubbies si vogliono molto bene Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette! Sette! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca al nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao! Ciao, ciao! Sulle alte colline, non molto lontano Giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro Quattro! Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky Tinky Winky Dipsy Dipsy La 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 Poo Teletubbies Teletubbies Ciao, no, ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Ciao, ciao! Ah-ha! Winkie Winkie! Dipsy! Lala! Oh! Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Wow! Che bello, wow! Eh! È bello! Wow! Eh! Eh! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Non tocca a me! Eh! Oh! Fffft! guardate quanti colori rosa verde verdello bolle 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 ciao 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 oh Guarda! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Siamo alla festa delle polle! Dobbiamo provare tutti! Ciao, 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 ciao! Ciao, ciao! Un giorno a Teletabbylandia era l'ora della Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa! Siete pronti, Teletabby? Pronti! Via! Le luci si erano spente. Le luci si erano accese. Siete pronti! Il trenino si era fermato. Il giro della Tabby Pappa era finito. Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa. Tabby Pappa! E tante bolle di Tabby Pappa. Bolle, bolle, bolle! Bolle, bolle! Ah, sì, di bolle, bolle! Bolle, bolle! Bolle, bolle! Bolle, bolle! Bolle, bolle! che teletubbies pasticcioni non doveva ripulire tutto grazie grazie Nunu, grazie Nunu, grazie Nunu, grazie Nunu è l'ora della nanna per i teletubbies, è l'ora della nanna per i teletubbies nanna teletubbies, nanna teletubbies era l'ora della nanna per i teletubbies nanna teletubbies buonanotte, dada buonanotte, ambi pambi buonanotte, pa buonanotte, ping i teletubbies andavano a dormire buonanotte, teletubbies i teletubbies erano andati a dormire i teletubbies dormono i teletubbies vogliono bene ai teletubbies i teletubbies amano le bolle e i teletubbies si vogliono molto bene tante coccole che coccole pasticcione è l'ora del tabby ciao ciao è l'ora del tabby ciao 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 tinkie winkie ciao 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 dipsy ciao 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 lala ciao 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 po ciao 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 sentite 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 no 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 ciao ciao teletubbies ciao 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 il sole tramonta gioca a nascondino ciao ciao teletubbies è l'ora del lettino ciao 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 ciao